Opa Gandalf Star Gandalf Star Non c'è un stanzo e se tu mi chiede la voce Quando faccio le scommerà la città in la voce La rifaccia non c'è un po' di un po' C'è un po' di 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 un po' Non c'è un po' di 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 un po' Oh my gunnero star Gunnero star Oh my gunnero star Gunnero star Oh my gunnero star Hey, please be here Oh my gunnero star Hej, siisých lie Oh, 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 oh Hej Oti sotto c'est magici manzare unico già Idrari siamo piammati un ormai kuni di boccia Casi oman'mo ed sono ticch-pan no lichia 각a Pollo' cá чувi paio-ja Che poo' è un samedi I'm fast okay on me Pono che cosa già Non so Sì, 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 sì. 수 high 量 量 量 量 量 量 量 量 Can usci! wop! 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 chiamo in the sky chiamo in the sky wop! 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 1 preparing ourigos Eeeeeeeeh has zoom date ok wop! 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 Ho myensions a Еслиeline wop! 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 Come il cazzo stai? Bebe bebe, ma come il cazzo stai? Come il cazzo stai? Come il cazzo stai? Come il cazzo stai? BEEEEEEEEEEEEEEE Sei simile Oh, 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 come il cazzo sta? Eeeh, sezzumine! Oh, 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 eeeh, come il cazzo sta? Ciao, grazie per aver visto il mio video! Se ti è piaciuto, non dimenticarti di votare, commentare e aggiungerlo tra i tuoi preferiti. Clicca qui per vedere se ne tagliate più queste altre canzette. Clicca qui per vedere il mio video precedente. Oppure clicca qui per vedere il mio prossimo video. Eh? Ciao, grazie per essere iscritto. Ci vediamo alla prossima! Ciao ragazzi, va bene, a parte gli orrendi occhiali che abbiamo, in questo video c'è un concorso segreto. Infatti, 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 uscirà la scritta di una nostra celebre frase. Stai zitto? No, l'ho detto, vero? Quando esce per un solo fotogramma in tutto il video. E loro che devono fare? La devono indovinare e vinceranno il premio segreto. Stai zitto, stai zitto, stai zitto. E' una cosa con le buste. Va bene ragazzi, ci becchiamo alla prossima! Boom! Boom! Grazie a tutti